Puntualmente nel 1960 si ritenne giunto il momento di effettuare le elezioni per un nuovo governo somalo. Fu data la possibilità alle popolazioni di associarsi in vari partiti politici, furono condotte le campagne elettorali, usando tutti i mezzi consentiti, dai comizi nelle piazze delle città e dei villaggi, ai manifesti, e perfino agli aerei che lanciavano volantini di propaganda. Le elezioni si svolsero regolarmente sia nella Somalia italiana sia in quella britannica confinante e fu creato un nuovo Stato che univa appunto le due Somalie in un'unica repubblica. I rappresentanti del popolo somalo ricevettero dagli amministratori italiani ogni responsabilità di governo. Furono firmate le cessioni del potere legislativo, economico e militare e al posto della bandiera dell'ONU e di quella italiana venne issata sul palazzo del governo a Mogadiscio la nuova bandiera somala, una stella bianca a cinque punte su fondo celeste. Anche la Somalia ha ottenuto la sua indipendenza attraverso elezioni libere e democratiche, ma ancora molto resta da fare. Alcune popolazioni che potrebbero governarsi da sole sono sotto il potere di minoranze che hanno in mano le industrie oppure le forze militari. Si tratta di popoli che desiderano essere indipendenti e che soltanto attraverso riconoscimenti internazionali possono giungere a questo importantissimo traguardo, la libertà. Lo sai cosa ti dico? Viva la libertà! È meglio restare solo che avere a che fare con te. Viva la libertà! Viva la libertà! Lo so che faccio bene, non me ne pentirò. Voglio ricominciare, vedrai che ci riuscirò. Viva la libertà, viva la libertà.